maxi rissa fra una trentina di giovani. Maranza scoppiata verso le 2 della notte scorsa lungo le rive, danni alle auto parcheggiate e agli arredi dei bar. Un giovane escursionista è stato morso da una vipera mentre era in arrampicata con gli amici in Val Rosandra. Soccorso è stato ricoverato in osservazione a Cattinara. Trieste ha accolto la nave Mein Schiff 4 che ha subito un fermo forzato di quasi 2 mesi nello stretto di Hormuz. Imbarcati 1600 passeggeri per la nuova crociera. Pamela Rabaccio è la nuova segretaria provinciale della Lega. Succede al segretario uscente Paolo Polidori. Punto sui giovani e su una Lega a perno del centrodestra. La pallacanestro Trieste sbanca il parquet di Brescia in gara 1 dei quarti di finale play-off, ribaltando il fattore campo. Risultato finale 90-92. Buonasera e ancora buona domenica dal telegiornale di Tele4. Una maxi rissa fra una trentina di giovani e giovanissimi è scoppiata verso le 2 della scorsa notte in pieno centro lungo le rive. Danni alle auto parcheggiate e agli arredi dei bar. Una decina i ragazzi identificati dalla polizia. Vediamo. Ancora un sabato notte violento in centro, nella zona delle rive e della Movida di Trieste. Una rissa è scoppiata intorno alle 2 della scorsa notte fra una trentina di giovani, alcuni dei quali sarebbero rimasti feriti, fortunatamente in modo lieve. Una decina i ragazzi identificati dalla polizia, intervenuta sul posto con 3 pattuglie della questura. Tra le conseguenze della maxi rissa anche il danneggiamento di alcune automobili parcheggiate. Questi i fatti secondo una prima ricostruzione degli agenti che ora indagano sui motivi che hanno scatenato le violenze. I testimoni raccontano di grida e ragazzi picchiati da gruppi di loro coetanei con pugni e calci, ma anche di sedie e tavolini dei bar fatti volare in strada e in almeno un caso sulle auto. Una vettura regolarmente posteggiata è stata seriamente danneggiata con il vetro posteriore infranto e varie ammaccature. Pesanti danni anche agli arredi esterni dei locali, molto numerosi in zona. Poi all'arrivo delle volanti molti giovani sono riusciti a dileguarsi nelle strade del centro, mentre circa 10 tra minorenni e appena maggiorenni sono stati identificati dagli agenti. Episodi che si ripetono ormai con preoccupante frequenza nei fine settimana e che stanno esasperando esercenti e residenti. Un giovane escursionista è stato morso da una vipera mentre era in arrampicata con gli amici oggi in Val Rosandra. Soccorso è ora ricoverato in osservazione a Cattinara per le cure del caso. Vediamo. Morso da una vipera mentre compie un'arrampicata in Val Rosandra. È successo questa mattina intorno alle 11:30 a uno scalatore triestino di 26 anni. Il giovane stava facendo arrampicata con i suoi amici in Val Rosandra e nonostante il morso della vipera è riuscito a scendere insieme al gruppo fino al rifugio Premuda, dove lo hanno trovato i soccorritori giunti sul posto con l'ambulanza. Il ragazzo è stato stabilizzato sul posto dal personale sanitario ed è stato subito portato in codice giallo all'ospedale di Cattinara per le cure del caso. È ricoverato in medicina d'urgenza in osservazione. Le ultime informazioni parlano di condizioni stabili. Si tratta di un evento molto raro in Val Rosandra, l'ultimo 4 anni fa ai danni di una turista. In quell'occasione avevamo intervistato il professor Sergio Dolce, già direttore del Museo di Scienze Naturali di Trieste e guida scientifica, che conosce a memoria il territorio, eppure in tutta la carriera ha osservato soltanto 4 casi simili. Se uno mi chiedeva c'è la possibilità lì di io avrei detto no, è una cosa praticamente impossibile. Una triste e macabra scoperta intorno alle 10:30 di questa mattina lungo il sentiero del Porton Ross a Cormons. Una giovane donna di 34 anni è stata trovata senza vita da un passante, impiccata. Sul posto i carabinieri e i sanitari di Asugi e della Croce Verde Goriziana, ma purtroppo non c'è stato più nulla da fare per la donna se non constatarne il decesso. Trieste ha accolto oggi la nave Mein Schiff 4 della compagnia TUI Cruises ormeggiata alla stazione marittima dopo aver subito un fermo forzato nello stretto di Hormuz di quasi 2 mesi. Vediamo.
È ormeggiata dalla prima mattinata alla stazione marittima la nave Mein Schiff 4 della compagnia TUI Cruises, al termine di un viaggio segnato da difficoltà straordinarie che hanno messo alla prova la professionalità degli operatori di bordo. La nave è arrivata a Trieste senza passeggeri, con il solo equipaggio a bordo, dopo aver subito un fermo forzato di quasi 2 mesi nello stretto di Hormuz, uno dei corridoi marittimi più pericolosi al mondo. Approfittando della finestra temporale di poche ore in cui il passaggio era stato ufficialmente dichiarato libero, il comandante Panagiotis Varozzos ha condotto con successo Mein Schiff 4 oltre il corridoio. Il presidente dell'autorità portuale di Trieste Terminal Passeggeri, Marco Consalvo, ha rivolto oggi un sincero benvenuto alla nave, al suo comandante e all'intero equipaggio. A bordo della nave si è svolto un breve momento istituzionale tra il comandante e le autorità locali. Nave che è una delle 4 navi che è rimasta ferma per via della chiusura dello stretto di Hormuz. Inizia oggi di nuovo lei la stagione a Trieste, quindi è arrivata vuota. Gli abbiamo fatto degli striscioni di benvenuto in lingua tedesca perché la compagnia è compagnia tedesca, e abbiamo appena terminato la plaque ceremony, quindi uno scambio di crest con le autorità e il comandante della nave. Dopo aver imbarcato 1600 passeggeri, la nave è pronta a salpare per la crociera programmata. Scalerà a Trieste ogni domenica, arrivo in banchina per le 4:30 di mattina e partenza alle 22. Per noi insomma è una delle compagnie che fa più scali e che movimenta più passeggeri a Trieste, ma chiaramente anche per tutto l'aspetto legato ai crew, alla sicurezza dei membri dell'equipaggio, insomma dei passeggeri. Questa è la prima cosa, poi che siamo contenti insomma che è riuscita ad arrivare a Trieste in tempo. Alla stazione marittima è ormeggiata anche la Seven Seas Grandeur della compagnia Regent Seven Seas Cruises, nave con oltre 700 passeggeri in sbarco e altrettanti in imbarco. Pamela Rabaccio è la nuova segretaria provinciale della Lega. Succede al segretario uscente, il sindaco di Muggia Paolo Polidori. Rabaccio ha ottenuto la carica con 42 voti contro i 28 dell'altro candidato, il consigliere comunale Ivo Gerbassi. Vediamo. Ringrazio innanzitutto tutti i militanti che hanno partecipato. Devo dire che la partecipazione è stata davvero lusinghiera. È stata la vice del segretario uscente Paolo Polidori. Ieri sera Pamela Rabaccio è stata eletta nuova segretaria provinciale della Lega con 42 voti sui 28 dell'altro candidato, il consigliere comunale Ivo Gerbassi. Il risultato delle votazioni è stato annunciato durante il congresso provinciale del Carroccio. Apprezzando la presenza e il sostegno al congresso dei vertici locali e regionali del partito e anche di molti esponenti della coalizione di centrodestra, la nuova segretaria sintetizza così i punti del suo futuro impegno. Ritengo che il ruolo del segretario ha 2 missioni. Uno, l'indicazione politica, che chiaramente va condivisa con gli eletti e con il direttivo, ma soprattutto deve essere anche garante del movimento e gestire proprio l'organizzazione del movimento stesso, coordinando tutti quanti i militanti. Quindi l'importanza del gruppo è sicuramente la peculiarità del nostro movimento. Basilare sono anche i giovani, e mi piace sottolineare che il gruppo dei giovani della Lega è quello più presente sul territorio triestino, per cui li ringrazio, anzi li incito a continuare in questo senso. Ci avviciniamo ormai all'appuntamento importante del prossimo anno qui a Trieste, in particolare per quanto riguarda le elezioni. Come vi preparate a questo importante appuntamento? Sicuramente il momento è molto delicato. Quello che noi vorremmo è che la Lega torni ad essere proprio il perno del centrodestra, quindi dare delle forti indicazioni come abbiamo fatto in passato. C'è molto da lavorare, ma confido nell'aiuto, nell'alzare l'asticella, come ho detto ieri, da parte di tutti quanti. Sui disordini e il recente fatto di sangue accaduto in piazza Libertà è intervenuto ai nostri microfoni il senatore del Movimento 5 Stelle Stefano Patuanelli. Sentiamolo.
Senatore, in questi giorni a Trieste il tema della Piazza della Libertà, con anche di episodi di accoltellamento in passato, tiene molto banco. Intanto c'è una responsabilità politica in un territorio in cui la destra governa a livello regionale ormai da 7 anni, governa a livello centrale da 4 anni consecutivi e governa questa città da 20 anni negli ultimi 25, quindi c'è una responsabilità politica chiara di chi ha cercato di solleticare la pancia del paese contro l'immigrato, e questa contrapposizione poi porta anche alla violenza. Il fenomeno va gestito. Parlare di blocco navale, di remigrazione, le migrazioni esistono, esisteranno e vanno gestite. Chi governa non ha saputo farle. Un corteo contro la guerra da San Giusto al Molo Audace si svolgerà domani a Trieste nel giorno dello sciopero nazionale generale proclamato dall'USB, l'Unione Sindacale di Base. La manifestazione avrà inizio alle 10 del mattino, saranno possibili naturalmente disagi alla circolazione. Allora sentiamo quali sono le indicazioni sul percorso del corteo nel consueto collegamento che abbiamo fatto all'ora di pranzo con la sala operativa della Polizia Locale. Sentiamo. Ricordo per la giornata di domani, lunedì 18 maggio, il corteo che dovrebbe partire, anzi che partirà da San Giusto, con il percorso che si snoderà sulla via San Giusto, via Bramante, piazza Vico, piazza Sansovino, Galleria Sandrinelli, piazza Goldoni, Ponte della Fabbra, per passare poi in via Carducci, via Ghega, via Roma, Corso Italia, scendere piazza della Borsa, via Canal Piccolo e arrivare in riva 3 novembre, fermandosi poi sul Molo Audace, dove sarà tenuto un comizio, per cui il corteo partirà alle ore 10 e diciamo il termine previsto verso le 13, e in questo orario chiaramente ci saranno dei disagi alla circolazione su tutte le arterie cittadine, diciamo, perché visto il percorso che fa il corteo interessa una buona una buona fetta di strade del centro. I cantieri per la riqualificazione del complesso scolastico Giotti Stuparic di strada di Rozzol procedono nei tempi previsti. Abbiamo fatto il punto con l'assessore ai lavori pubblici Elisa Lodi. Sentiamo. Stanno andando bene, noi siamo soddisfatti dell'andamento di questo cantiere. È un cantiere importante perché, come sapete, una parte della scuola è ospite in Molo Quarto. Prosegue nei tempi previsti la riqualificazione del complesso scolastico Giotti Stuparic di strada di Rozzol, intervento da 6,5 milioni di euro. La palestra è già stata consegnata nell'ottobre scorso ed è stata intitolata al giornalista triestino Gianni Cernoia. Al momento è in fase di completamento la primaria Virgilio Giotti, i cui alunni sono ospitati nell'adiacente edificio della Stuparic. Con gli studenti ancora trasferiti al Molo Quarto, la scuola media sarà interessata dal prossimo cantiere della durata prevista di un altro anno scolastico. Abbiamo quindi una palestra che è quella dove siamo oggi, che è stata già completata e già utilizzata dai ragazzi la mattina della scuola e pomeriggio dalle società sportive. Abbiamo un lotto di lavori che interessa un'ala dell'edificio che sta terminando. A breve verrà montato il ponteggio per andare in prosecuzione e quindi dedicarsi al secondo lotto delle lavorazioni, con uno spostamento interno dei bambini della primaria ancora per il prossimo anno scolastico e il mantenimento della scuola media inferiore in Molo Quarto, in modo tale da poi rientrare tutti quanti insieme l'anno ancora successivo. Si tratta di una grande operazione di risanamento conservativo, adeguamento antincendio e impiantistico, miglioramento sismico ed energetico, nonché eliminazione delle barriere architettoniche. Quindi ancora un anno scolastico di quello che si preannuncia 26-27 divisi, per poi avere una scuola completamente ristrutturata, sicura e ovviamente riqualificata. È un periodo ovviamente complicato per le famiglie, però i lavori vanno come previsto e quindi siamo più che ottimisti che si rientrerà nei periodi previsti. Siamo allo sport, la pallacanestro Trieste sbanca il Parquet di Brescia in gara 1 dei quarti di finale play-off, ribaltando il fattore campo, risultato finale 90-92. Sentiamo Marco Stabile.
La vittoria più importante dell'anno nel momento più importante dell'anno. La Pallacanestro Trieste sbanca il parquet di Brescia in gara 1 dei quarti di finale playoff, ribaltando così il fattore campo. Merito di una prova offensiva irreale nei primi due quarti e della capacità di soffrire in difesa nel finale, dopo che Della Valle e soci erano riusciti a ribaltare l'inerzia del match nel terzo quarto. 5 uomini in doppia cifra senza il cannoniere Ramsey, fermo a 9, guidati da Brown 22 punti, Utah 16, decisivo al tiro nel momento di maggiore sofferenza nella ripresa, e Ross 18 nella veste di go to guy nel finale con 7 punti nell'ultimo quarto, uno più decisivo dell'altro. Sono loro, assieme a mister utilità Bannan e un toscano Henderson in formato totale, ad aver brillato nei primi 20 minuti di gioco. Uno start di qualità in cui alle trovate di Della Valle, 19 sui 26 finali già nella prima metà gara, i biancorossi hanno risposto con quel talento diffuso sulla bocca di tutti da inizio stagione, che per la prima volta, dopo aver collezionato 3 vittorie in regular season in trasferta, ha sfruttato un successo corsaro in casa di una big. Sono i numeri a parlare: 50-59 sul tabellone durante la pausa lunga, con la squadra di Taccetti bravissima a preparare la partita, a tirare con il 76% da 2, 50 da 3, con un perentorio 9 su 9 ai liberi. A rientro in campo, consueta sofferenza per Trieste, che si conferma peggior squadra dei terzi quarti della Lega, mentre Brescia si riappropria del ritmo con un parziale di 7-0 marcato un dur Bilan e poi un'accelerata di Della Valle per il +6 casalingo. Nel momento del bisogno, con la Leonessa a vincere il parziale di quarto per 24-13 e Utah ad evitare che la reazione dei biancoblù si tramuti in un'imbarcata per gli ospiti. L'ultima frazione scatta sul 75-72 con una volata punto a punto da incorniciare, e ancora Utah fa riaprire le danze con un canestro dalla media e una tripla in risposta a Rivers e Ndur, ma è la difesa a fare la differenza, costringendo Ivanovic e soci a ripetute palle perse e 4 minuti senza un canestro dal campo. Poi Ross rispolvera la sua versione da finisher, inanellando una penetrazione da applausi contro Bilan, uno step back e 2 liberi. Insieme a mister intelligenza Brown, l'attacco triestino replica colpo su colpo al fosforo di Della Valle e Bilan. Quindi il momento decisivo sul 90 pari, l'assist al bacio di Utah sul taglio dello stesso Ross, il vantaggio minimo e la buona difesa sulla penetrazione di Della Valle. Il primo urrà di una serie ancora molto lunga, in cui però Trieste ha dimostrato di avere le armi per sorprendere la seconda forza del campionato. E sentiamo ora le parole dell'allenatore della Pallacanestro Trieste, Francesco Taccetti, dopo la partita vinta a Brescia. Qual è l'aspetto migliore che ti è piaciuto di più di questa partita? Decisamente il fatto che, come volevamo, abbiamo giocato una partita aggressiva su entrambi i lati del campo per 40 minuti. Questa era la base che volevamo mettere in questa serie e che dobbiamo continuare a portare nelle prossime partite. Abbiamo solo vinto una partita e non abbiamo ancora fatto nulla. E sarà molto difficile nella serie, come dicevi giustamente tu, questo è un campo anche difficile, giocate tra meno di 48 ore, però vorrei sottolineare un aspetto e chiedere a te: anche chi è uscito dalla panchina ha avuto un impatto. Abbiamo visto Utah si è fatto trovare pronto e anche gli altri. In che modo tieni i ragazzi tutti uniti e che cosa preparate anche dal punto di vista degli schemi per chi esce dalla panchina? Ma è ovvio che abbiamo in questi mesi messo a punto tante situazioni per ognuno dei nostri giocatori, perché abbiamo una squadra con talento diffuso ed è giusto coinvolgerli tutti, è essenziale per noi coinvolgerli tutti, e questa è la forza di questa squadra, che sa mettere energia e volontà da parte di chiunque va in campo, perché ognuno ha chiaro qual è il suo ruolo. Ancora sport, il Vegnulia Rugby Trieste si avvicina alla Serie B dopo aver battuto il Silea alla prima gara dei playoff. Al campo Ervati di Prosecco la società sportiva triestina domina la compagine veneta con 35-32 e porta a casa una vittoria storica. Si è concluso ieri con successo al Palachiarbola Integralmente Sport. L'evento, realizzato in coorganizzazione tra Calicanto e Comune di Trieste, ha coinvolto oltre 200 atleti. Vediamo. Iniziato il torneo anche sul campo A. Integralmente Sport è una manifestazione che si sviluppa su 3 giornate
Le prime 2 giornate sono state dedicate una alle scuole medie, una alle scuole superiori della regione Friuli Venezia Giulia e oggi siamo alla terza giornata. I ragazzi della Calicanto in squadra insieme ad amministratori e professionisti di varie aziende locali è tornato integralmente sport che per 3 giornate ha colorato il Pala Chiarbola con eventi sportivi aperti a tutta la cittadinanza. In campo vediamo realtà sociali, aziende di Trieste, pubbliche e private e la bellezza di questa iniziativa è far vivere anche queste aziende l'esperienza dell'integrazione e dell'inclusione. Ogni squadra ha nel suo team un atleta di Calicanto, ovviamente disabile, e quindi possono vivere quello che è attraverso lo sport una bellissima esperienza di inclusione e collaborazione insieme. Ieri le squadre miste si sono cimentate nelle gare di pallacanestro e pallavolo. I numeri di questa edizione sono degni di nota: 200 atleti, 10 squadre di pallacanestro e 12 di pallavolo per una bella festa dello sport integrato. Ringrazio tutti quelli che partecipano a questa bellissima iniziativa e che hanno partecipato. È tutto per questa edizione, grazie per averci seguito e buon proseguimento di serata.